Avellino brinderà il 2024 sulle note senza tempo del grande Antonello Venditti. L'accordo è stato siglato ed ora è ufficiale. Il celeberrimo cantautore romano sarà protagonista del concerto organizzato dall'amministrazione comunale per la notte di Capodanno nella centralissima Piazza Libertà. La tesissima esibizione comincerà a partire dalle 22.15 del prossimo 31 dicembre e si protrarrà sin dopo la mezzanotte in un crescendo di emozioni all'insegna dei più grandi successi dell'artista romano per salutare tutti insieme il 2023 e guardare con gioia ed entusiasmo al nuovo anno. Protagonista indiscusso della musica italiana degli ultimi 50 anni, il popolarissimo cantautore calcherà il palcoscenico nel capoluogo per un appuntamento di piazza che si preannuncia indimenticabile. Un'altra serata di record che catapulterà in città migliaia e migliaia di fan appassionati di ogni età della più emozionante e coinvolgente musica italiana. Un concerto senza pari che consacrerà ulteriormente il nuovo appeal turistico di Avellino e il suo ruolo di centro attrattore dei flussi ben oltre il perimetro provinciale. Il concerto di Antonello Venditti rappresenterà il momento clou di una serata memorabile di una programmazione natalizia straordinaria, ma quella del cantante romano non sarà l'unica stella a brillare sul palcoscenico del Capodanno di Avellino. A seguire, il rapper partenopeo Luchè prenderà in mano il pubblico più giovane per proseguire sull'onda dei suoi successi in una notte straordinaria all'insegna dei festeggiamenti e del sano divertimento. Un'anima riflessiva a cui fanno da contraltare i momenti trap pop in un mix esplosivo e travolgente. Con i concerti di Antonello Venditti e Luchè, afferma il sindaco Gianluca Festa, Avellino si colloca definitivamente a pieno diritto al centro della scena nazionale. Un appuntamento, evidenzia infine l'assessore ai grandi eventi Stefano Luongo, ancor più strutturato rispetto a quello dello scorso anno, sarà un appuntamento di piazza nel vero senso della parola, al pari di ciò che avviene nelle grandi città italiane.